la parola al professor Vittorio Sgarbi per il suo intervento. Credo che per un artista poter mostrare le proprie opere in un Parlamento nazionale, europeo, italiano, sia una ragione di compiacimento per l'impresa di una vita che dal punto di vista del tempo coincide pressoché con la mia. È nato nel 1949 Mario Zamir Lewis. Si è mosso e ha studiato in Italia, vedendo quello che è inevitabile, ma ha trovato l'Italia anche a Malta, con la produzione senza fine di un grande calabrese che è Mattia Preti e con i capolavori di Caravaggio, uno dei quali possiamo rivedere grazie al collega e amico Angelo Ferruggio che è riuscito a recuperare il San Gerolamo che è conservato al Museo della Concattedrale e quindi a consentirci di continuare a vedere un'opera così significativa dell'arte universale. Io credo che questo grande catalogo che vedo, le tante opere, la produzione qui rappresentata di anno in anno, dal 64, cioè dai suoi 15 anni, documenti il coraggio di non cedere a quello che è stato un obbligo per tutte le avanguardie, cioè tutti gli artisti che hanno avuto la sua esperienza negli anni 60, 70 e anche 80, vedo qui tra l'altro un buco singolare fra il 72 e l'89, ma non potevano non essere informali, astratti, sperimentatori di ricerche spesso aliene dalla pittura, come se la pittura fosse un tradimento. Addirittura al centro dell'arte italiana nel 1960 c'è stata una scatoletta di merda che è diventata sicuramente degna di ogni attenzione per quello che può essere per una scatoletta di merda e questo ha sconvolto ovviamente gli artisti portandoli sulle strade più remote e più strane e portandoli a negare ogni possibilità che la pittura potesse continuare. Invece la pittura continua e si manifesta in una coerenza con la civiltà italiana, soprattutto a partire da Giotto, e con un percorso che oggi vede artisti che hanno addirittura ripreso l'iconografia religiosa. Un artista molto giovane, di cui parlavamo con il grande parroco della cattedrale di Malta, che si chiama Giovanni Gasparro, è un pittore che dipinge oggi come Mattia Preti. E questo lo fa non perché imita o perché copia, ma perché sente che quella spinta non è finita. Ora, Zamir Lewis questo problema non lo ha vissuto e lo ha superato negli anni di quella pausa che ho visto qui, ricominciando con vigore nel nuovo millennio una pittura che è una pittura di luce, pittura di paesaggi, pittura di racconto della propria vita, un diario di vita. C'è una sezione che diventerà un'altra mostra dei suoi viaggi, dei luoghi d'Oriente e d'Occidente che ha visto. E poi ci sono, vedete qui, riferimenti alla pittura caravaggesca in questo Narciso, oggi attribuito a un pittore che si chiama Spadarino, ma lungamente riferito a Caravaggio. E io ho guardato, avete visto il video in cui io facevo riferimento a una tradizione europea che è quella di Auerbach, che è quella di Freud, che è quella di una figurazione che non si è mai fermata e lui in qualche modo è stato un compagno di strada di quegli autori, è stato un pittore che sicuramente ha sentito la forza di Francis Bacon e di Freud come un conforto a continuare. E lo ha fatto con metodo. Ecco, direi che se dovessi indicare la parola che rappresenta meglio la carriera cinquantennale, sono 50 anni di pittura, forse di più ancora, se consentiamo la pausa sono 50 anni, possono anche essere 60, perché qui si parte dal 64. E c'è una
resistenza, una forma di resistenza, quale che sia la qualità, l'impegno, ma nel confronto continuo con la tradizione classica, con Monet, con Rembrandt, con Ingres, gli autori che qui vedete citati, c'è l'idea che l'arte si rigenera, che non può finire, che non può consumarsi e che non deve diventare altro da sé, non deve diventare il rifiuto che molta arte, anche italiana, pensiamo a Alberto Burri, ha scelto come destino, come voluttà di morte, come se tutto dovesse consumarsi e finire. E lui invece ha proceduto tenendo alta la testa, con l'orgoglio di chi sente che quella tradizione è una grande scuola di vita. Il fatto che poi alla fine di questo percorso sessantennale lui possa mettere insieme davanti a noi le sue opere in questa sede indica l'attenzione di un'istituzione come il Parlamento maltese per l'arte e il consueto atteggiamento di rispetto e di attenzione fino alla devozione per l'arte italiana. Aver lasciato lavorare non soltanto Caravaggio in tempi difficili, ma per più di 40 anni Mattia Preti per la decorazione di tutte le chiese di Malta, indica che qui siamo in una parte dell'Italia artistica importante e fondamentale. Non si può conoscere l'arte italiana senza conoscere Malta e gli artisti italiani che qui oggi hanno lavorato, alcuni dei quali sono presenti nelle collezioni raccolte nel Museo della Cattedrale che abbiamo visto oggi. Ora, misurarsi con la realtà quotidiana, col nostro tempo, con le persone che sono vicine, le mogli, le figlie, i figli, i parenti, gli amici, vuol dire misurare la dimensione sentimentale dell'esperienza di un artista, il quale dipinge per lasciare traccia dei suoi sentimenti. Quindi io non potrò dare un giudizio assoluto sull'opera di Zamir Lewis, ma dire che sento in queste opere il suo cuore, il suo sentimento, la sua volontà di documentare i passi dell'esistenza, i giorni dell'esistenza attraverso la pittura che diventa un lungo diario di cose viste e di sentimenti provati. Questo è quello che voi vedrete mentre, conclusa l'inaugurazione, potrete girare in questo allestimento un po' amatoriale, che è un allestimento che evidentemente l'artista ha cercato per non far mancare nulla della sua vita, senza dover nascondere niente. Talvolta gli artisti nascondono gli esordi, fanno vedere soltanto un periodo. Lui si mostra nudo davanti a noi. Vedere nudo Zamir Lewis non è forse quello che ognuno vorrebbe vedere, ma lui è nudo attraverso le sue opere e manifesta le sue emozioni, la sua dolcezza umana, la sua passione, la sua determinazione, i suoi affetti, la sua memoria. Quindi questo memoriale di vita è un documento importante e l'omaggio che il Parlamento rende a un artista maltese è un omaggio che rende anche alla grande arte occidentale e all'arte italiana, attraverso di lui e nel rapporto stabile tra Malta e la nazione italiana e i suoi artisti. Quindi è una storia che continua, che qui trova un punto d'arrivo e mi auguro abbia anche un futuro. Altre iniziative possono essere fatte documentando altri artisti maltesi che sono arrivati in Italia e hanno tratto ispirazione dalla grande arte italiana. Noi intanto qui possiamo compiacerci di come sia ben conservata, meglio forse che in Italia, l'arte italiana, per quello che ho visto ieri e oggi nelle vostre chiese, pensando evidentemente che c'è un'attività di tutela e di conservazione che vuol dire amore e passione e compiacimento da parte di un popolo come quello di Malta per la sua profonda affinità col popolo italiano. Per cui nel nome di questa comune radice, di questo comune sentimento, vi ringrazio dell'attenzione e do la parola all'artista che stiamo celebrando, non per l'ultima volta, spero. È dura, specialmente dopo aver sentito Vittorio Sgarbi, sottosegretario alla cultura, fare questi commenti. Perciò io farò solo una cosa.
ringrazio Vittorio per primo per avermi espresso. Voilà. Leonarda, che mi segue da anni, Sandro, il papà dietro, e Angelo Farrugia, scusate, è l'emozione che tradisce, per avermi permesso di fare questa esposizione qua, e non vedo, manca qualcuno che voglio ringraziare. Dove è andato? L'ambasciatore, l'ambasciatore soprattutto per un altro motivo. Io ho fatto un'altra piccola esposizione all'Istituto Italiano di Cultura durante i 700 anni di Dante, con 3 opere che sono di là. E c'era l'ambasciatore, c'era il direttore Massimo Sarti, che poi abbiamo spostato per una sera durante la presentazione del libro in maltese al Casino, esatto, al Mediterranean Center. No, ma l'altra persona che cercavo è Mallia. Dove è andato a finire? Ah, è in piedi. 3 anni con lui che programmiamo questa esposizione. E devo dire che ha avuto pazienza, perché abbiamo rinviato per 3 anni questa esposizione per causa del Covid, ovviamente, e finalmente siamo arrivati al traguardo. Grazie, e grazie a tutti i presenti qui che sono venuti per l'esposizione. Grazie. Voilà.